è ora di andare l'amico colpito l'abbiamo fatto male l'abbiamo preso l'abbiamo preso l'abbiamo un cingolo danneggiato peccato carro nemico danneggiato abbiamo cingolato siamo fermi peccato peccato colpo critico peccato coraggio nemico eliminato coraggio nemico colpito l'abbiamo preso l'abbiamo preso l'abbiamo preso l'abbiamo danneggiato l'abbiamo danneggiato peccato l'abbiamo preso l'abbiamo preso colpo critico Nemico colpito. Carro nemico danneggiato. Carro nemico distrutto. Carro nemico distrutto. Carro nemico distrutto. Carro nemico distrutto.